utero della terra è una poesia sculturata che nasce dall'omonima poesia utero appunto della terra tratta da la giostra dorata del ragno che tesse ed edito da simposto nel 2015 è un'opera sferica dove vi è una una soglia una soglia da attraversare una soglia che attiene all'interiorità dell'animo umano ma anche all'interiorità del mondo e soprattutto del mare all'esterno ha delle mani mani che proteggono proteggono il cosmo ma proteggono anche ciò che è più di prezioso l'animo umano è la poesia stessa nel mio mondo poetico rappresenta proprio l'emblema della poesia una poesia da da proteggere una poesia da attraversare una poesia da conoscere